bella tuta ti ha trovato qualcosa qui? no, non mi raccogliava neanche internet aspetta che bello, cosa sei qua? bivoli, bivoli calcetto di toro vai, sufficini quanti sei qua? al cavo? grande non so se vai col bigolo, vai Dio madonna uuuh guarda che nessuno di me mi stava a fare il timido adesso devo filmarlo come sei io? Dennis grazie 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 ho un pochetto il marchetto adesso questo non va in internet vero? no cosa farai? ah pizza pizza